je t'aime tous les jours, je t'aime, chi lo sa com'è che andrà. Dunque, le 8:30 la signora Pavoni, alle 9 abbiamo la signora Rossi, poi capisci che quella mi ha preso per Rossi? Sì, ho capito, Nanni, però scusa, tu non devi pensare di avere una domestica, tu devi prendere una au pair, insomma, una ragazza alla pari. Pensi che ci sia qualcuno che vuole metterci alla pari con noi? Beh, devi trovare una che abbia voglia di vivere in campagna. Che sia anche senza famiglia e possibilmente sterile. Dottore? No, bella, ci sono prima io. Signorina, sta male? Oh, sì, terribile dolore. Vuoi dispiace se passa io prima? No, se sta messa così, certo. Terribile. Dunque, Gargiulo. Io è Gargiulo. Avanti. Qual è il suo problema, signorina? Mio problema è che vengo di Polonia e non ho famiglia. E che si fa in questi casi in Polonia? E a me piace molto bambini. E forse sono anche sterile. Vuol fare una terapia contro la sterilità? No! Vorrei fare la ragazza alle pari alla casa sua. Alla pari? Ma come si permette? Ma come fa a sopportarla questa? Io ho un metodo. Non la sento per niente. Stacco la comunicazione. Sì, grazie. Con una straniera in casa alla pari, i ragazzi diventeranno dei piccoli extracomunitari. Comunque, tra 10 anni non ci sarà più un italiano in Italia. Ci sarò sempre io. Un italiano doc da esportazione. Magari imparassero una lingua. Purtroppo Cetinka si occuperà soltanto delle faccende di casa, in cambio di vitto, alloggio e piccolo contributo. È l'unico aiuto che ci possiamo permettere. E ci vuole per forza una straniera. Dove la trova? Un'italiana che accetta queste condizioni? Prima vogliono la caduta del muro e poi vengono qui a farsi sfruttare. Ma quale muro? Libero, questa casa è costruita proprio a regola d'arte. Non vi pare? Vieni, amore, vieni da nonna. Signora, credo che Libero intendesse parlare del muro di Berlino, sa? Ragazzo, lei non mi è mai piaciuto. Non mi dica così, signora. Mi fa soffrire come una bestia. Je t'aime, mon amour, je t'aime tous les jours, je t'aime, chi lo sa com'è che andrà. Je t'aime, mon ami, je t'aime.